Signore per la Tua gloria, nel nome di Gesù Cristo Padre entreremo in queste acque per rilasciare questo battesimo Padre per la Tua gloria, benedici la nostra cara sorella riempida del Tuo Spirito, altri cieli che la Tua gloria scelta di lei Signore e non Dio voglio essere una Tua discepola nel nome di Gesù Cristo Gesù, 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 Gesù. Gesù, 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 Gesù. Gesù, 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 Gesù. Gesù, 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 Gesù. Gesù, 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 Gesù. Gesù, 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 Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, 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 Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù.